Buonasera. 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 Io scrivo poesie erotiche. Vi leggerò due poesie da questo mio libro che si intitola Storie di cazzo e figa e altri amici. Fellazio. Accade una sera. C'è cazzo che preso da biocco serale gli cade la testa leggendo il giornale. E figa che invece è molto più arzilla rimane in attesa di una qualche scintilla. Ma niente da fare, nessun movimento, nei boxer di fronte è già tutto spento. E figa pensosa un poco più in là si chiede indecisa. Che cosa si fa? Poi pensa che forse per farlo svegliare con bocca e con lingua bisogna parlare. Così, nel linguaggio che ha il corpo con sé, adesso a quel cazzo ci pensano i tre. E bocca fa un giro di perlustrazione, lo guarda, lo tocca, si mette in azione. E poi dice a lingua di darsi da fare. In due riesce meglio di farlo rialzare. E cazzo in effetti non è proprio morto. Al bacio di bocca di colpo è risorto. E al tocco di lingua che gira leggero si sente di colpo più umano e più vero. Però è ancora stanco e incerto se uscire. Dai vieni, gli dicono, andiamo a ballare. Va bene, acconsente col sonno di poi. Mi svesto in un attimo e sono da voi. Un po' e dopo sbuca che è tutto in tiro e bocca con lingua lo prendono in giro. In giro, di sopra, di sotto e di fianco, al punto che adesso non è affatto stanco. Il ballo che fanno lo contagia tutto, son piene di vita e si scatena di brutto. Si lascia blandire dall'altra e dall'una e pensa che in fondo ha proprio fortuna. E figa che allerta al piano inferiore comincia a agitarsi per farsi sentire. Ma presto capisce che quelle lassù non hanno intenzione di lasciarlo andare giù. Infatti le due sono talmente prese che scordano figa e le sue pretese. E lingua si slingua e bocca si sbocca e cazzo ormai sente che tra poco sbrocca. Il cuore gli batte, il sangue alla testa e per tutti e tre è il clou della festa. E mentre lo stringono uccello nel nido è cazzo di colpo che lancia il suo grido. E bocca lo accoglie, lingua l'ambisce e figa di sotto è lì che intristisce. Il cazzo felice si scrolla la voce, saluta, rincasa e spegne la luce. Avventura di cazzo e figa. Sesso anale, cose che capitano. C'è cazzo che oggi vuol fare il perverso e andare a infilarsi in un buco diverso. E figa che sa come dargli una mano va svelta a parlare col dirimpettano. Lui sta di solito, se non va a lavorare, rinchiuso in se stesso e non sa cosa fare. Così lei gli dice... Ti presento un amico e per farlo entrare fai come ti dico. Però Ano è perplesso, non è il suo mestiere. Più che far entrare lui sa fare l'usciere. La figa è insistente, puoi sempre provare, se poi non ti piace lo mandi a cagare. E Ano acconsente, non tanto esaltato per i soliti usi di buon vicinato. Poi figa fa cazzo. Ecco è fatta, stasera fai il giro de retro senza troppa premura. Chiede cazzo un po' ansioso. Quanto devo bussare? Non disturbo davvero? Che gli devo portare? Non disturbi, tranquillo, dice figa in sussurro. Per presente non so, porta un poco di burro. E così allora giusta tutto quanto azimato, cazzo bussa alla porta di quel buco imbucato. Ano che lo aspettava non sa ancora se aprire. E se poi non va bene, se non sa cosa dire. Ma ormai cazzo è deciso, gli è venuta la voglia di conoscere Ano, di passare la soglia. In quel posto fa caldo, cazzo è tutto sudato, anche il burro che ha in mano si è ormai tutto squagliato. Così che quando Ano si decide ad aprire, cazzo scivola dentro senza neanche capire. E quel tipo, accidenti, non è male per niente.
Assomiglia un po' a figa, ma però più stringente. Come fossero stati sempre amici, da sempre stanno insieme beati, non si annoiano per niente. Poi è tardi, purtroppo è ormai l'ora di andare, ma già cazzo promette di tornarlo a trovare. Ano, con un sorriso, un abbraccio e un sussurro, torna presto, gli dice. Tante grazie del burro. Thank you.